Forte l'apprensione per il maltempo in città e provincia durante il fine settimana. L'allerta arancione era stato diramato dalla Protezione Civile regionale per rovesci e temporali. Per questo domenica a Vicenza sono stati annullati a scopo precauzionale tutti gli eventi della Notte Bianca. Fortunatamente in generale non si sono registrati fenomeni atmosferici clamorosi. Per il forte vento comunque si è registrata la caduta di alcuni alberi a Creazzo e a Valdagno, dove verso le 23 le violenti raffiche del nubifragio hanno spazzato via anche la copertura di una vecchia palazzina. 14 le persone evacuate dopo il tempestivo intervento dei vigili del fuoco, presenti anche i servizi sociali del comune. È intervenuta la nostra dirigente che ha innanzitutto verificato quali fossero le possibilità nella rete di conoscenze dei nuclei familiari per la collocazione. E infatti 9 su 11 persone sono state collocate da conoscenti, solo per 2 adulti è intervenuto il comune trovando una collocazione nell'albergo qui in città. Tanta la paura, soprattutto per la presenza di bambini. Si tratta di 2 famiglie, una famiglia di 6 componenti, padre, madre e 4 figli. I 4 figli sono appunto alloggiati presso residenti, il padre e la madre sono in albergo ed è una famiglia di origine nigeriana. L'altra famiglia invece di origine indiana sono padre, madre, nonno e 2 figli, e questi sono ospitati da conoscenti, nella rete di conoscenti. Difficile ancora per il momento fare previsioni sull'immediato rientro delle famiglie nelle rispettive abitazioni. Ma i danni non sono elevati, quindi tecnicamente non sono interventi di grande portata, bisogna capire la volontà dei proprietari e le disponibilità dei dei proprietari di fare intervento, quindi insomma, potrebbe anche volerci una settimana, insomma, per che ci riguarda. L'allerta maltempo persiste ancora, le squadre di pronto intervento sono mobilitate. Come comune abbiamo aperto il COC ieri pomeriggio, mi risulta anche il comune del Quaro abbia fatto lo stesso, e poi è intervenuta anche l'apertura della COI da parte dell'Unione Montana. Quindi stamattina io ho formato l'ordinanza relativa, teniamo aperto il COC fino a domani perché diciamo, l'allarme arancione adesso è giallo, ma fin tanto che non è chiuso, diciamo, lo teniamo aperto.